volevi suonare? Ci siamo? Dai, Devo staccarlo? staccare. Ah sì, stacco. Vai tranquillo. Stacco la spina. Vai tranquillo. Questa è una cover di? No, non stiamo ascoltando, vai tranquillo, vai, stanno cagando, vai. Avevo un cane, avreste dovuto vederlo, era un cane normale, incerta la razza, dubbio connubio di pelo, di forma e di stazza. E quando abbaiava era inutile dirgli smettere, non t'ascoltava. Il nome mai dato, l'ho sempre chiamato cane, si è sempre voltato. Dormiva in cuccia, in abbia alla caccia, mangiava avanzi, saltava i pranzi, istinti canini, odiava seconde nature, gatti e postini. Per qualche anno è stata a casa mia, come un lontano parente, come una suocera, una disprezia, un guardiano fedele, presenza costante. Mi aveva trovato, non ho mai capito perché m'avesse adottato. Mi presi l'impiccio di dare un cortile per casa a un estraneo mediccio. Tu è stata a casa mia, come un lontano parente, come una suocera, una disprezia, un guardiano fedele, presenza costante. Però il mio cane aveva un non so che lo rendeva diverso. Non era mio ma era padrone di sé, era un cane fedele al suo essere, non come me. Mi manca quel cane, ma spero per lui che non abbia trovato un padrone che senza confini si goda finché ce la fa una vita di cani, senza rimorso neanche di un morso, come è arrivato ma abbandonato. Mi manca quel cane e spero per lui che non abbia trovato un padrone. Per qualche anno è stato a casa mia, come un lontano parente, come una suocera, una disprezia, un guardiano fedele, presenza costante. Però mio cane aveva un non so che lo rendeva diverso. Non era mio ma era padrone di sé, era un cane fedele al suo essere, non come me. Come me. Grazie. Grazie.